Come, come with me, I bring you in the center of Odilo, ti porterò al centro di tutto, calpesteremo una terra consacrata, ma tu ti sentirai a casa, I'm the great eye, e tu sarai sicuro, quanti angeli sono caduti e si sono rialzati in questo scrigno progettato dal bramante 500 anni fa, come, and if you say run, I'll run with you, se mi dirai di scappare scapperò con te, se mi dirai di nascondermi ci nasconderemo, come un innamorato con il cuore spaccato, perché qui parleremo solo di amore, amore assoluto, essenziale. Fotografate tutto quello che volete, postate, griffate, twittate e condividete con l'hashtag chiostro love. Non... ... Si Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.